Non posso riunirmi alla mia famiglia. L'inchiostro e il sangue macchiano l'anima. Ha! Ciò che fai quando ti spezzi è quello che ti definisce. Accogli la tua stessa umiliazione. Insieme! La mia pelle racconta una storia. Le cicatrici sono i capitoli. L'inchiostro è la mia leggenda. Uomo mascherato. Sei stranamente dimenticabile. Sarò lì. Ha! Dobbiamo combattere come una cosa sola. Qualcuno deve perdere. Sangue e inchiostro. L'inchiostro sulla mia pelle mi identifica come un ribelle. Un pericolo. Un momento. Non sono pronti. Chiudi le mie ferite. A volte bisogna tirare una riga. Ah, Volibear. L'ultima cosa che mi serve è un altro spirito da gestire. Non mi fermerò. Vuoi unirti alla rivolta? Dimostra il tuo valore. L'inchiostro si agita sotto la mia pelle. Una battaglia si avvicina. Odir, nemmeno tu puoi battere il tuo stesso lavoro. Lottiamo, ci riprendiamo, lottiamo di nuovo. È la vita dei guerrieri. C'è un momento per avanzare e uno per riorganizzarsi. Sono come un prurito sulla tua pelle? Volibear, mi hanno avvisato sul tuo conto. Cosa hai imparato? Il mio tempo è contato. Muoviamoci. Non posso insegnarti il buonsenso. In me vive il loro ricordo. Che il drago ti prenda. I nostri nemici sono dalla parte sbagliata. Peggio per loro. Con questo inchiostro scriveremo il nostro futuro. Il potere è un fardello. Non mi cancelleranno mai. Non devo dimenticare che sono più di quel che ho sacrificato. Il mio futuro per l'inchiostro è il patto che ho accettato. Qui è troppo silenzioso. Mi mancano i suoni della città. Affonda nell'ombra. Inchiostro senza limiti. Scalfiremo le loro torri d'avorio missione dopo missione. La lezione ha inizio. Sono un guerriero del nero inchiostro. Per sempre segnato dal mio destino. Taglio dopo taglio. Il nemico cadrà. Vengono dalla città? La rivolta sta arrivando. Da che parte stai? Non avrò mai pace. L'ho accettato. Non mi sono esaurito. Tra acciaio e pietra. Abbasso la congrega. Dovresti fare un'inchiesta sull'inchiostro. Diamogli una lezione. Ti conosco, uomo delle maschere? Mi sembri familiare. Era da un po' che non andavo a fare spese. La battaglia è vinta, ma la guerra è in furia. Vorrei avere più tempo. Di nuovo, rimedieremo insieme ai tuoi errori, Kaisa. Attenzione. Hai scelto la fazione sbagliata. La saggezza dei maestri si apprende con ogni segno, con ogni cicatrice. Non possiamo perdere alleati per disattenzione. La magia canta nel nostro sangue. L'inchiostro si limita ad ascoltare. Concentrati, Kaisa. Quando chiami, l'inchiostro risponde. Occhio, ci elude. Tutta abilità. Guarda, impara. Poi rendi tua la saggezza. Non dimenticare il fallimento. Udir, sono felice di vederti. Il mio tatuaggio andrebbe ribattuto. Affronta la tua ombra. Scelta poco saggia. Condoglianze. Anche i più forti cadono. Concentrati. La congrega non ti piangerà. Torre di guardia abbattuta. Hai ricevuto il marchio. L'inchiostro è diverso per tutti. E la diversità è potente. Levati di mezzo. Nessuna roccaforte è sicura. Dov'è il vostro capo? Anche l'inchiostro. Sanguina. Via! Ho vinto, Yasuo. Vorrai una rivincita. Continuiamo così. Non mi fermeranno. Cosa pensi di fare? Forza. Basta così poco? Sono solo all'inizio. Flusso! Ho tempo per uno scontro di allenamento, Yasuo. Sfodera la tua spada. La saggezza va ben oltre la pelle. Lascerò il mio segno sul mondo. Resistere all'ingiustizia è sempre giusto. Per la causa! Se il dolore mi dà forza, che la mia forza risparmi il dolore al prossimo. Il mio contratto è un sacrificio tatuato sulla pelle. La vendetta sta arrivando. Tutti abbiamo sacrificato qualcosa di importante. È il prezzo del nostro potere. Non c'è violenza sufficiente a cambiare ciò che sono. Un'altra macchia sul terreno. La magia appartiene al popolo! Per la mia città. Per la mia famiglia. Per la nostra libertà. Le battaglie sono lezioni. Imparare è la parte difficile. Carne da cannone. Ho rinunciato ad anni della mia vita. C'è chi ha dato la libertà. L'indipendenza. L'anima. Ho studiato nella mia città. Ora insegno lontano da casa. La rivolta non morirà. Non è ancora la mia ora, Aurelion Sol. Mi ricordi uno spirito di drago che conoscevo? No, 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 no! No! Il tempio è un rifugio, ma non è la mia casa. Io ritornerò. Direi che è meglio dell'alternativa. Muori e impara. L'esperienza dà molti toni. A Rabadon o servi la congrega o muori lottando. La lotta per la libertà non finisce mai. Quelle scorte ci farebbero comodo. Siamo a corto. Fino alla fine. Ci hanno rubato la magia una volta. Non succederà più. Anche gli insegnanti sono studenti. I mostri hanno molte forme. Abbiamo ciò che volevamo. Loro no. Colpisci rapido. Poi svanisci nell'ombra. Sono indistruttibile. Non mi fermerete. Ti ricorderemo. Fuggi o combatti. Vieni. Vedo tutto nero. Un'altra cosa di cui vendicarmi. Siamo più potenti di quanto pensino. Gli errori stupidi sono ottimi insegnanti. La rivolta è piccola. La rivolta è piccola, ma siamo forti. Una macchia. Insieme sopravvivremo. La rivolta non si fermerà mai. La rivolta non si fermerà mai. La rivolta è qui. Sei venuto a controllare la tua pedina, Aurelion Sol? Ho pagato il prezzo. Non mi fermerò così facilmente. Il nemico deve impegnarsi di più e so bene che lo farà. Che ci provi. La pratica rende abili. L'abilità rende forti.